Ciao, ti piace la poesia? Oggi, leggiamo. Margherita Guidacci. Nata nel 1921, Margherita Guidacci è stata una poetessa e traduttrice italiana. Ecco, una sua poesia, si intitola Stella Cadente. Alcuni desideri si adempiranno, altri saranno respiti. Ma io sarò passata, splendendo per un attimo. Anche se nessuno mi avesse guardata, risulterebbe ugualmente giustificato, per quel lucente attimo, il mio esistere.